O Dio, che affidasti a San Giuseppe il compito di custodire Maria, Gesù e tutta la Chiesa, fa che anch'io sappia uniformarmi alla Tua volontà, con discrezione, umiltà e silenzio. E con una fedeltà totale anche quando non comprendo. Fa che io sappia ascoltare la Tua voce, sappia leggere gli avvenimenti, mi faccia guidare dalla Tua volontà e sappia prendere le decisioni più sagge. Fa che io sappia corrispondere alla mia vocazione cristiana con disponibilità, con prontezza, per custodire Cristo nella mia vita, nella vita degli altri e nel creato. Fa che io, accompagnato da Gesù, Maria e Giuseppe, sappia custodire le persone che vivono con me, con costante attenzione a Te, ai Tuoi segni e al Tuo progetto. Fa che io, con amore, sappia aver cura di ogni persona, cominciando dalla mia famiglia, specialmente dei bambini, dei vecchi, di coloro che sono più fragili. Fa che io sappia vivere con sincerità le amicizie, che sono un reciproco custodirsi nella confidenza, nel rispetto e nel bene. Fa che io sappia avere cura di me stesso, ricordando che l'odio, l'invidia, la superbia, sporcano la vita. Fa che io vigili sui miei sentimenti, sul mio cuore, da dove escono le intenzioni buone e cattive, quelle che costruiscono e quelle che distruggono. Fa che io non abbia paura della bontà e neanche della tenerezza. A Te mi affido, San Giuseppe.